3, 2, 1, via, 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 50, ritarda, destra 2, apre, destra 2, apre, e 70, al vuoto, sinistra 3, meno, 3, meno, al vuoto, per ritarda, destra 3, più, che macchina, per sinistra 4, più, due tempi, due tempi, e subito destra 4, più, sfiora, sfiora, 200, 200, 4, più, si, si, vai, via, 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 e cartello, tornante sinistro, 100, rail, destra 4, accenno sinistro, per ritarda, destra 3, meno, in sinistra 3, sinistra 3, ripeto, per destra 4, più, 4, più, e 50, tornante destro, occio con le gomme, e 50, sinistra 3, più, per destra 4, accenno sinistro, e 30, destra 4, come l'ha sentito? Buona, anticipa, sinistra 3, più, 3, più, qua, 50, rail, sinistra 4, chiude, in destra 2, gira, destra 2, gira, per sinistra 5, 50, tornante sinistro, e poi via, 200 destri, per sinistra 4, più, per destra 4, sinistra 4, più, ancora, 100 destri, forza, 100 destri, qua, e poi 50, rovescio, tornante destro, accenno sinistro, 50, ritarda, cartello, sinistra 3, 3, qua, per destra 4, più, 100, e giù tutto pieno, adesso, accenno sinistro, 70, allo spiazzo, là in fondo, sinistra 5, ripeto, allo spiazzo, sinistra 5, poi 80, tornante sinistro, bravo, e poi via, di 50 destri, e via, ancora 100, alla pianta, destra 4, più, 30, destra 4, chiude, poi, apre, chiude, poi, apre, 100 a vista, poi, al rail alto, al rail alto, là in fondo, teo, destra e sinistra 4, destra e sinistra 4, in sinistra 3, meno occhio, sinistra 3, meno occhio, e poi via, di 50, destra 5, e 100, al cartello, tornante destro, al cartello, tornante destro, e poi via, di 100, sinistri, 4, in meno, vai, forza, via, 200, allo spiazzo, sinistra 4, mossa, sinistra 4, mossa, per accenno destro, e 50, occhio, destra 4, pizzica, pizzica, destra 4, e 80, 80, via, di tornante sinistro, via, cartello, tornante sinistro, e 80, via, ancora, via, destra 4, in sinistra 4, meno occhio, sinistra 4, meno, occhio, e 100, accenno destro, 80, destra 4, più, due tempi, 4, più, due tempi, 100, sinistra 4, più, ricorda, in subito tornante destro, e accenno destro, e 100, sinistra 4, più, due tempi, la in fondo, 4, più, due tempi, ripeto, e poi via, di 100, ancora, a rail, alto, sinistra 4, qua, per destra 4, meno, 50, destra 5, in sinistra 3, spiura, occhio, l'uscita, spiura, occhio, l'uscita, 3, 3, 3, e poi via, 50, tornante sinistro, e 30, destra 3, forza, via, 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 e 100, destra 4, più, tieni, in sinistra 3, destra 4, più, tieni, in sinistra 3, qua, eh, per destra 4, più, due tempi, 4, più, due tempi, 200, a vista, via, fuoco, rail, destra 4, più, corta, a rail, in fondo, destra 4, più, corta, 50, destra 3, in sinistra 4, destra 3, in sinistra 4, qua, per destra 4, dentro, in sinistra 2, più, due, più, qua, e 100, via, al cartello, destra 4, ricorda, in sinistra 4, sconnessa, scivola, stai attento qua, eh, sconnessa, scivola, questo, è un 4, e 100, forza, via, via, così, via, così, Grazie!